Sei così bambino Ed io così maturo Che non può funzionare Ma c'ho bisogno d'amore Ed è così bello Mi fai tornare bimbo Come quando mamma mi dava il bacino Prima di andare a letto E non è detto Siamo in un tonno dal buio Senza visore notturno Non ho paura di nulla Ma Cupido mi aspetta Per farmi uno scherzo di merda Lanciarmi una freccia sul petto E sarai per sempre E sarai per sempre La mia lady Perché entri in punta di piedi E la mia vita è irregolare Con le rockstar Girando la città Le rockstar Le rockstar La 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 la... E dream Grazie a tutti. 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 Allora, lì, le coppie per voi, pallone, paolo, genemia, davide, sono decimi nell'assoluta e secondi per la classe R2. Quindi voi andate al tavola, quindi voi andate al tavolo, prendete le coppie, poi vi posizionate davanti all'auto e scatta al momento delle foto con la sua voglia o con gli amici, con chi vuoi che sono. Protocollo Covid, con il protocollo covid, con il motore, da spostare un'altra auto, da spostare un'altra auto che crea problemi, da spostare un'altra auto che crea problemi. seconda, la giudica, da spostare un'altra auto che crea un'altra auto che crea un'altra, con gli amici, con il motore che è un'altra auto che crea un'altra 대 sua. arriva il prossimo